Nesce lì, allegro, nesce lì, allegro, circhin, brutto, circhin, brutto, sgioc, caldo, sgioc, caldo. Muctedir, capace, sabit, costante, sajuf, debole, mutlu, felice, mutlu, felice. Guclì, forte, guclì, forte, yassal, legale, yassal, legale, yumushak, morbido, yumushak, morbido. Agge, piccante, agge, piccante. Kücük, piccolo, kücük, piccolo. Özel, privato, özel, privato. Olaz, probabile. Olaz, probabile. Tuzlu, salato. Tuzlu, salato. Bassit, semplice. Bassit, semplice. Ciddi, serio. Giddi, serio. Benzer, simile. Benzer, simile. Tek, singolo. Tek, singolo. Guneshli, soleggiato. Guneshli, soleggiato. Özel, speciale. Özel, speciale. Üzgün, triste. Üzgün, triste. Memnun, sodisfatto. Memnun, sodisfatto. Utangac, timido. Utangac, timido. Ein, uguale. Ein, uguale.